Cuore di un inverno Intorno a me la soffice neve Ha ricoperto tutti i sassi laggiù nel torrente Sembrano adesso tante nuvole sprofondate dal cielo a farsi beffa di me Perché sanno di non squagliarsi È freddo La luce delle undici del mattino illumina il volo di un rapace Mamma Volpe mi riconosce Le sorrido, poi fugge E lascia le sue tracce Basterebbe così poco per Saper dove vive Mamma Volpe sa dove le lascio il pane E non le interessa altro che io possa far per lei Annuso l'aria che sa di neve Da lontano le note di un pianoforte Ben accordato, mi accompagnano L'aria sa di pulito e di bello Un momento Ma come? Che cosa ci fai laggiù? Mi nascondo dietro una bete E ti vedo risalire l'altro sentiero per raggiungere un'altra vetta Vederti mi riscalda il cuore Sei così delicato nel tuo andare E non sai di quanta gente ti sa amare Oh, cuore di un inverno Verrà un tempo per tutto Mi porto timidamente la mano alla bocca E la tengo immobile Macchiandola del mio rossetto più scuro Un bacio posato per te che non sai Cuore di un inverno Dolce amor segreto Il mio per te